Musica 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 Sa che della dronce macamba? Cinco srebbi predi Un ticchi gel questa è la curva rondò potete vedere in qualche struttura che non costano in acqua come snorkel o dive qui potete guardare il colore di bruimento potete vedere una sorta di piña qui potete mettere l'oevo in piña come potete vedere il background lo vediamo quando cazare l'oevo protegere il territorio con il tur intruso una volta di prendere l'oevo una volta di protegere il territorio Contra tur intruso codrenta Ni mas che con grandità Hasta siete un buzo humano Assinata a corda o rabotar snorkel Ibu sindi un piscat chiquito da pico Ciansta grande Coda e ladronchi macamba Protegendo su neis Coda e ladronchi macamba Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS